Dedica A lui che mi ha pensato e dato vita, mi ha dato e tolto ciò che avevo, tracciando il mio percorso un po' in salita e infine qui sono arrivato e glielo devo. A voi che siete stati e più non siete, che rivivere solo nel ricordo, che siete stati il sole, il sale e acqua alla mia sete, che avete dato occhi al cieco e orecchio al sordo, a te che mi hai cercato e poi voluto, aspettando con pazienza le mie mosse, quando amica mia soltanto ti ho creduto senza capire che già amore invece fosse, a te che tra le mani mi fissavi con lo sguardo, sorridendo alla mia ombra sei cresciuta e hai dato senso alla mia vita, forse in ritardo, sia sempre chiaro il forte intento dell'amor che t'ha voluta. A voi che siete il battito del tempo e dentro sento che sempre avverto quando all'alba mi risveglio, che ancora penso quando al buio mi addormento, che sogno mentre sto dormendo e non c'è meglio. A me che mi accompagno e mi conosco, che mi domando e mi consiglio e ancora sbaglio, percorrendo il mio sentiero dentro il bosco, dove pietre, rami e spine a volte lasciano qualche taglio. A tutti quelli che riscaldano il mio mondo sono del mosaico mio le tessere preziose e se non fossero presenti, io rispondo, sarei giardino di erba e sassi, senza rose. A tutti gli altri volti, senza storia e senza nome, gocce d'inchiostro sulla pagina bianca, che messe insieme son parole, e non so come, fan che di leggerne le righe io non mi stanca. A tutti quelli che ho citato e forse ancora regalo i miei pensieri, come ancelle, che senza il vostro cuore che colora sarei oscuro cielo senza stelli.